Un'altra parola del contagio, un'altra parola che parla di periodi tristi è il Pizzegamorti. Pizzegamorti era il becchino a Venezia, nella Serenissima, però un particolare tipo di becchino, cioè quelli che erano incaricati di trasportare i cadaveri nelle grandi pestilenze. Ricordiamo soprattutto quella del 1576 o quella del 1630, la peste del Manzoni. Erano persone spesso disperate, infatti venivano raccolte tra i carcerati che potevano accedere a uno sconto di pena se accettavano appunto di fare il Pizzegamorti. Come dice il nome, il Pizzegamorti era quello lì che doveva anche accertarsi che la persona fosse morta, e purtroppo ci sono storie che hanno dell'incredibile, come quella nella peste del 1630 di due ragazze che vennero prese per morte, caricate sulla barca e portate nella fossa comune, però lì dopo si svegliarono, erano tutte e due vive, e una per lo shock, dicono le cronache, acquisì una voce profonda e quasi maschile per il resto della sua vita. A proposito dei morti, i conta che una volta il primo falegname che andava in casa del Maia moribondo era quello che dopo che fava a cassa.